chi sei tu dolce luce che mi riempie e rischiara l'oscurità del mio cuore tu mi guidi come una mano materna e mi lasci libero così non saprei più fare un passo tu sei lo spazio che circonda il mio essere e lo racchiude in sé da te lasciato cadrebbe nell'abisso del nulla dal quale tu lo elevi all'essere tu più vicino a me di me stessa e più intimo del mio intimo e tuttavia inafferrabile ed incomprensibile che fai esplodere ogni nome spirito santo amore eterno pentecoste non sei la dolce manna che dal cuore del figlio fluisce nel mio cibo degli angeli e dei santi egli che si levò dalla morte alla vita ha risvegliato anche a me ad una vita nuova dal sonno della morte e mi dà una nuova vita di giorno in giorno e un giorno la sua pienezza mi sommergerà vita dalla tua vita tu stesso spirito santo vita eterna sei tu il raggio che guizza giù dal trono del giudice eterno ed irrompe nella notte dell'anima che mai si è conosciuta misericordioso inesorabile penetra nelle piaghe nascoste si spaventa la vista di se stessa lascia spazio al santo timore inizio di ogni sapienza che viene dall'alto e ci ancora con la forza nell'alto alla tua opera come ci fa nuovo spirito santo raggio impenetrabile sei tu la pienezza dello spirito e della forza con cui l'agnello sciolse il sigillo dell'eterno decreto divino da te sospinti messaggeri del giudice cavalcano per il mondo e separano con spada tagliente il regno della luce dal regno della notte allora il cielo diventa nuovo e nuova la terra e tutto va al suo giusto posto con il tuo alito spirito santo forza vittoriosa tu sei l'artefice che costruisce il duomo eterno che si innalza dalla terra al cielo da te animate si innalzano le colonne e restano saldamente fisse segnate con il nome eterno di dio si alzano verso la luce sostenendo la cupola che chiude il santo duomo coronandola la tua opera che trasforma il mondo spirito santo mano creatrice di dio sei tu colui che creò il chiaro specchio vicinissimo al trono supremo come un mare di cristallo in cui la divinità amando si guarda ti chini sulla più bella opera della tua creazione e raggianti ti illumina il tuo proprio splendore e la pura bellezza di tutti gli esseri unita nel grazioso aspetto della vergine tua immacolata sposa spirito santo creatore dell'universo sei tu il dolce canto dell'amore del santo timore che eternamente risuona attorno al trono della trinità esposa in sé il puro suono di tutti gli esseri l'armonia che congiunge le membra il capo in cui ciascuno felice trova il segreto senso del suo essere giubilante irradia liberamente sciolto nel tuo fluire spirito santo giubilo eterno grazie grazie